Mizzica, viento, o vento dovrei dire In differenza delle altre montagne che stanno allo sfondo, questa è una cosa proprio Ovviamente è un po' ricoperte da fanghi, terre, in senso una cosa molto stontive Guardate la natura Io adesso non vorrei di niente, non vorrei distruggere, però la cosa è più bello il tragitto percorso che questo, che si belle, però possiamo passare in mezzo a questo, queste robe qua, passare qui nelle savane Parti dall'altra parte, da questa parte, e da questa parte qua Per fare più spettacolare passare in mezzo a quei campi lì E se ve lo devo consigliare No, questo rispo lì non mi viene quando fa caldo Guardate che spingono i colori E posso parlare? Perchè... Il sole è un po' di vento, ecco questo Senore Senore ha fatto molta fatica Questa è un po' di vento, ecco questo Questa è l'Africa E questa è l'Africa E questa è l'Africa Ballare la waka su una waka Ballare la waka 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 su una waka La verità è un po' di vento